Buon Natale! Dobbiamo dare il regalo a tutti quanti! Non c'è tempo da perdere, Bubble! Andiamo! Buon aspetta, che bello! Ah, sbrighiamoci, Bubbles! Pronto a partire! Hmm, ci servono più Bubbles! Perfetto! Mie renne, partiamo! Non troverò mai l'uscita... Bubble renne al mio segnale! Ok! Che combini! Buon Natale, Pommi! Ha portato il regalo giusto per lei! Un regalo? Aprilo! Sono sicuro che ti piacerà! Cosa sarà? Una freccia? È tipo un'indicazione? Ehi, ma... Quella è l'uscita? Oh, santo cielo! Ma... È tutto vero? Grazie, Kane! Ma... Dove sono? Questo posto sembra bizzarro? Non sono connessa! Sono libera! Evviva! Ah, questo posto è una noia! Che succede, Jax? Eh? Chi è? Ti stai forse annoiato a troppo? Un regalo! Uno gigante è tutto per te! Bella, bella, peppina! Non riesco nemmeno a immaginare quante cose ci siano qui dentro! Plipp! Apriti, sedamo! Cosa? Popo, Kate, sei il migliore! Woohoo! Sono in posizione per la maratona! Ah, questo sì che Natale adoro! Quanto mi manca a mia moglie! Vorrei tanto tu fossi qua! Oh, un regalo! Ma da partiti! Siamo arrivati! Non vediamo! Vediamo cosa c'è qui! Ma, ma, io, io, io non capisco! Ma che, che dovrei fare con questo? Eh, ok! Ed ora? Oh, santo peripillo! I cuscini non mi serviranno più! Tesoro, sei tu! Oh, non posso crederci! Mi sei mancato così tanto, tesoro! Oh, anche tu! Oh, siamo stati bravissimi! Non piaccio a nessuno! Come posso sentire la magia del Natale così? Eeeh, lo dico io! Ah, sei tu, Kane! Perché sei vestito così? Oh, oh, oh! Non ho idea di chi tu stia parlando! Io sono Santa Kane e qui c'è Babborretta! Eeeh, lo dico ma se ti piccola! Ehm, ok! Uno dei tuoi amici ti ama più di quel che pensi! E' vero! Ti voglio tanto bene! Oh, anche io, Babbor! Senti, se posso scegliermi il regalo di Natale, può essere un fidanzatino? Cosa? Oh, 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 oh! Te lo sei meritato! E vai! Eh? Ma è davvero... Oh! Ehi, la dolcezza! Ti vado a fare un giro? Sì, dove vuoi! Muffa! Gira e rigira, ma non mi piacerò mai allo specchio! È inutile! Meglio rinunciare prima di... Ah! Come va? Era necessario spaventarmi! Ciao, Babbor! Bel costume, comunque! Non, Babbor! Ma Babborretta! Anche tu stai bene! Che stai dicendo? Un regalo? È per me? Sul serio? Ti dispiace se do un'occhiata? Che è? Un cosplay o... Oh, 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 oh! Quello non è un costume! Vediamo di non perderci la testa! Forza! Provalo ora! Mi sento... Bene! Guarda le mie gambe! Si reggono su e non si rompono! Ti... Ti ringrazio, Kane! Buon Natale, Zubal! Grazie, Damero! Mi stai strangolando! Mi si è rotta la maschera scherzosa! Che succede, Gangol? Perché il muso lungo? Sono stanca che la mia maschera si rompa! Babbo Natale ti aiuterà! Babbo... Un regalo? Vuoi davvero darmi un regalo? Non riesco ad aprirla per via delle braccine! Al tuo servizio! Ah! Una maschera nuova! Ed è indistruttibile! Fantastico! La vado a provare subito! Guarda! Wow! Incredibile! Ehi, Gangol! Anch'io ho qualcosa per te! Tieni! Ah! Grazie, Babbo! Vado a farlo vedere agli altri! Mi piacciono! Ottimo lavoro, compare! Te lo sei meritato! Ottimo, Babbo! E mi immagrazie! Ti meriti di più, amico mio! Bene! È il momento di tornare a casa! Uh! È stata una giornata intensa! Vero, Babbo Kane? Ah! Non che mi aspettassi qualcosa, ovvio! I miei amici sono tutti contenti ed è l'unica cosa che importa! Perfetto! Ragazzi, che ci fate qui? Ti abbiamo fatto un regalo pure noi! Davvero? Forzabile! Oh, i miei amici sono tutti felici assieme! Ragazzi, questo è il Natale migliore di sempre! Buon Natale! Non ce la faccio più! Oh no! Da questa parte, presto! Sbrigati! Ci è mancato poco! Dove siete? Siamo al sicuro qui? Oh no! Oh no! Che fortuna! Chiamatemi se serve! Eh, ok! Cosa? Spari, Sido! Kane! Presto andiamoci di qui! Kane! Che cosa hai fatto? E Sido lì dentro! Meno male, ne ho costruzze due! Si salva anche poi! Guarda dove vai tu! Scusa! Ecco i miei giocattoli! E ora baciatevi! Facciamo un nuovo gioco? Tu farai davanza! E mi fai! Scoppiamo, Drago! Oh no! E ora è fuori su! Oh no! Ma si è astratta! Sì ed è colpa tua! Cosa? Dex! Ha trovato l'uscita! Quella non è l'uscita! No! Sono sicura che... Pauly! Sto per ostrarti! Non è durato molto! Era tu che dovevi andare in bagno! L'uscita! Esagerata! Ci conviene andare! Trovate! C'è mancato poco! Da quella parte! Ok! Ed ora che cosa facciamo? Forse possiamo attirarla in trappola! Maledetti! Ah! Vi ho trovati! Lynx! Corretta! Ehi! Ho trovato l'uscita! L'uscita? Sì! Seguimi! No! No! Cosa? Il piano è fallito subito! Guarda! C'è l'uscita! Lo sapevo! Grazie! Sei la mia migliore amica! Oh! Che tenera! Mi mancherai! Anche tu! Ricordati di me! Certo che sì! Sbamam! Questa è per la batosta che mi hai dato prima, piccola mascalzona! Ma che... Ragazzi, tutti a raccolta! Significa che non c'è l'uscita! Pommi? Beccati questo! Scusate le interruzioni, ma Pommi, ho un'avventura tutta per te! Avventura? Sì! Seguimi! Attenzione! C'è un mostro pericoloso di dietro! Prendi questo! Cosa? Che me ne faccio di questo? Serve per collezionare... Gemme! Gemme? Non c'è tempo per spiegare! Andiamo! Muoviti! Ehi, ma... Dove siamo? Il fine importante deve essere di quattro cifre! Eccoci qua! Vogliamo incominciare? Dammi i soldi tu! Kane, ma che c... Convieni! Ma che bugugni! Stiamo avventurando! Ed ora forza! Aiutami! Dai! Sveglia! Forza! Kane! Ma che piani è? Scusate! E ora andiamo! Ok! Via! Forza! Parmi! E tu! Vieni con me! Poi collida! Io... Eh... Kane! Io non ho fatto nulla! Lo dirò il giudice! No! Non riesco a... Ma dove sono? Cos'è questo posto? Kane! Fommi uscire, brutto cicciopanza! Oh no! Forse c'è un passaggio segreto o... Ah! Kane! Cosa? Sei forse impazzita? Andiamo a casa, dai! Ehi! Ma... Ma che diamine? Eccoci qua! Pommi! Ti è piaciuta la nostra avventura? Eh... In realtà... Non proprio! Fantastico! E' andato tutto come sperato! Ah! Mi stavo dimenticando! Che c'è anche un'altra avventura per te volendo! Oh capri no! Pommi! Vuoi giocare ai... Eh? Pommi? Eh? Ragata! Sono un po' occupata ecco! Ti piace... Ti piace Jax? Sì! Ma lui non lo sa! Oh! Ma allora andiamo a dirglielo! Ok! Altro che cuscini! Questa cosa non viene giù neanche se ti metti a piangere! Grazie Jax! Sei il migliore! Ah! Eccolo lì! Dai! Dovresti dargli un pochetto di fiori! Ehm... Non mi pare una buona idea! Fidati! Gli piaceranno! Va bene ci provo! Ah! Cosa è finito eh? Jax? Pommi! Dai sono occupato! Passami il martello! Grazie! Oh no! Ti avevo detto il martello! Nah! Colpa mia che ti chiedo le cose! Ma come ho fatto fidarmi? Io volevo solo... Ragata! Tesoro! Non arrenderti! Proviamo con altro! Tieni! Scrivi che cosa provi per lui! Va bene! Va bene! Ci provo! Ah! Cos'è tutto questo casino oggi? Ok! Mi avete preso! Ah! La mia maschera! Ora mi sono stancato! Ehi! Ma dov'è? Jax? Ehi! Maledetto! Cosa fai? Torna qui! Fermati! Finalmente! Ti ho preso! E vai! Che cos'è? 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 Ehi! Lasciatelo andare! Via via! Tommy come stai? Tutto bene? Immagino di sì! Questi glowings! Lasciano sempre in giro un sacco di spazzatura Tu non capissi niente Ho fallito di nuovo Perché non gli prepari una torta al cioccolato? Più giù Perfetto Ok vediamo questo Magari gli cambiamo colore Kane ho bisogno di ingredienti per fare una torta Mi aiuti? Prendi la torta no? Oh grazie Divertiti Non è ben di sicuro Porta che bello posso avere un pezzo? E' per Giants Uffa ma io ho fame Dai Bobbi dammene una fettinoina Mi prego E vattene Cosmo Allora l'ha accaduto tutta ciao Cosmo ridammela Wow una torta tutta per me Che bello Oh no Cosa è successo? A quanto pare la torta non era per me Io me ne vado Uffa ma perché accadono tutte a me? Era deliziosa Non è come ne porti un'altra Noi tesoro E' tutto ok Troveremo un modo No ho chiuso ragata Scusa Smettila di piangere Sembra ridicola Allora Pommi Vuoi dirmi che sta succedendo o no? Però Cofmo È un mangione vero? Ma rimedio io tranquilla Vieni Oh che bravi Wow che buono Grazie Stai tranquilla Sarei sempre la mia clown preferita Oh Aio Mettiti al lavoro Muoviti clown Guarda che hai solo tre minuti per completarlo Non ho capito cosa Un ombrello? Ma che Non ho capito cosa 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 Finito Anche io La mia maschera Tranquilla non ho visto nessuno Davvero? Non è così Oh no Quanto cavolo sarà mai difficile? Troppo lento Vi faccio vedere Ma certo Senti mi dai una ghiottina Ma certo Jax Hai perso Oh no Preso Tengo d'occhio pure A voi due Sì Ma è difficile Io l'ho mangiato Imbecille Così ti uccideranno Ok Provo a prenderti quello lì Vediamo Speriamo non ci becchino Ma che diabide Mecca di questo Grazie a chi ha Oh vabbè Almeno ancora almeno E tu Dov'è il tuo biscotto? È proprio qui Ehi brutto maschetto Vedammelo Ehi Mi ha rotto il biscotto Ma che Va bene Dov'è il biscotto? Ecco Ok Continua a giocare Ma certamente Ehi Sbrigati Mancano solo 30 secondi Il tempo scorre Oh capperi Devo sbrigarmi Un buchetto qua e Ah E poi ce l'ho fatta Ehi soldato Ce l'ho fatta Guarda un po' Qui Ma aspetta Io ho vinto Hai bello Ehi bello Allora come va? Oh no Guarda cosa hai fatto Io l'hai rotto Tu guarda Ma me la fai Che per la scanzione Esatto Cielo Picchiaforto è quello Ehi Non si è rotto Cielo Quasi fatta Sì Mi dita Bravissimo Ho vinto Aspetta Arrivo pure io E tada Bravissimo Ma come si fa? Solo 5 secondi Non è possibile Sbrigati I bambini Dai Damnozione Non ce la farò mai Ce l'ho fatta Sì Evviva Siamo da pigliare Che buono Hai messo C'è chi ha stile E chi no E poi ci sei tu Ehi Poco dire Stavi per fare la fine Di quel clown Scemo Ma tazzito Oh no Cacacacacacacado Mi sta sussaccedendo Non Non riesco L'uscita No no ferma è troppo pericoloso no Jax! no Jax! non posso crederci! Jax! tanto! non riesco a controllarlo! si sta per... no! finalmente! no Jax! mi prego! finalmente il dolore è finito! no Jax! no Jax! dov'è l'uscita? no Jax! no Jax! no Jax! no Jax! ok siamo al sicuro qua! potete correre! ma non potete nascondervi! e cadi! no Jax! chi è stato? lasciali in pace! io per andare in... hai stato spiaggia capro? ma dove? ah eccomi piccate di questa... noh tradizione! come ti permetti maledetto! eh? Eh? Cosa pensavi di pareto? E ora, dove sono gli altri? Ok, ora mi sono stufato! Pumba Zucca? E dove l'hai preso? Lo vedremo per le occasioni speciali! Forza, spara! A stalla vista, baby! Pensavi funzionasse! Ahahahah! Prego! Socks, mi prego, devi fermarti eeeh! E perché mai sentiamo? Ricordi le cose belle fatte insieme! Io, noi, eravamo migliori amici! Non è vero? Non me lo ricordo! No! No! Non ho intenzione di fermarmi proprio ora! Addio, clown! Ah, fermali tu! Scusa per il ritardo, Pommy! Ah, amici miei! Eh, mi sento meglio! Ehi, siamo vive! Ehi, sono vivo! Fermi! Ah! Grazie! Dove siete? No, Jax! Dobbiamo! Sì, mi dispiace! Io, io! Jax! Ah! Fantastico! Allora, ragazzi, ci siamo tutti! Questo gioco consiste nel saltare sui vetri! Se cadete, perdete! Ma come dovremmo fare? Siamo troppo pesanti! Cadremo! Ah, ma dai, Pommy, è facile! Guarda, ti faccio vedere! Eh, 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 hai visto? Visto! Eh, sappiate che non si può volare! Cosa? Santa bambina! Beh, lascerei prima il posto alle signore! Ma muoviti, pezzo di scemo! Avete visto? Era facile! Oh! Jax! Ah, ma non c'è da preoccupare! Adesso dove vado? Destra! Sinestra, sinestra! Io vado qua! Oh, oh! Ma che no! Io salto qua! Ehi! Mi è venuta un'idea! Lo sapevo! Qua! Stai qui! Oh, no, no, no! Non voglio guardare! Sì, ce l'ho fatta! Ah, sei stata bravissima, mia regina! Ora qui! No! Criker! Non ti lascerei mai cadere! Non riesco a... No! Oh, poverino! Non è stata colpa tua! Hai fatto tutto meglio! Non è stata colpa mia! Bazzò! Ora me la pagherai! Brutto vostro! Vecchati questa, questa, questa! Ehi, ora basta! Oh, no, no! Criker, no! Aspettate! Lo so qual è quello corretto! Vediamo! Aha! Questa qua! Guarda! Ah! Ah! Ok! Oh, no! E ora? Dove vado, ragazze? Suggerimenti! Dove è quello? Ok! Hop! Sì, ce l'ho fatta! Ah! Andrà tutto bene, te lo prometto! Tocca a me! Hop! Ok! E ora dove andiamo? Forza, Gangol, puoi farcela! Ma non so dove andare! Ah! Quello lì? Ok! Hop! Eh! Ce l'ho fatta! Bravissima! Ok! E ora! Hop! Hop! Forza, Pam! Arrivo! Ah! Cos'è successo? Con me non ho fatto così! Ah! È tutto a questione di peso! Oh, mi dispiace, Pompni! Sì, è vero, sono un sacco di calorie, ma... Ma chi se ne frega! Ehi, Jax! Ehi, un bambino! Tieni! Ah, forse me lo sono immaginato! Eh? Oh, no! Chi è stato? Ah! Che babbe! Non è stato affatto carino! Scusa! Ah, le tue scuse non mi bastano! Jax, mi spiace interromperti, ma puoi aiutarmi con questi Glowings? Ah! È tutto sotto a cattolone! È tutto sotto a cattolone! Ok! E tu non muoverti, hai capito? Ok, fratellone! Guarda che torno subito! Oh! Affascinante! Eh? Ehi, ritambalo! Oh! Mi è venuta un'idea! Non battere! Ehi, mammi! Indivina un po'! Ho delle novità per te! Oh, davvero? Cici! Ho trovato l'uscita! Uh-huh! E dov'è? Da quella parte! Oh, hai ragione! Finalmente! Posso andarmene da qui! Che sciocca! Ovviamente non era la vera uscita! Ah-ah! Ah-ah! Liberatevi! Aiuto! Non ci sono io mai qui! E-ah! Ah-ah! Finalmente li ho presi tutti! Ah-ah! Fantastico! Arriva l'uragano! Oh-oh! Ah-ah! Ah-ah! Brutto! E non è ancora finito! Ehi! Non riesco a muovermi! Ah-ah! Non so cosa c'è successo oggi, ma non trovo più Jax! Sì, ho paura dei Gloinz! Ehi! Ho una sorpresa per voi! Ah-ah! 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 Gloinz! Ah-ah! Ah-ah! Siete scampiati! È stato divertente! Ah-ah! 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 Lasciatela andare! Vattene a tirare! Ti sto provando! Mi serve una mano? Sì, grazie! Anni! Ti penso io! No! Ma che fai? Baby, sto aiutando! No! Non andartene! Vedo una luce di fronte a me! Gangl! No! Oh-oh! Che zetto! Eh! Ah-ah! Vieni qua! Ora te la faccio vedere! Vattene a tirare! Vattene a tirare! Vattene a tirare! Vattene a tirare! Oh-oh! Ciò! Voglio spingersela! Oh-oh-oh! Fermati! Ah-ah! Non so più dove andare! Mancate qui! Vattene a tirare! Non gli faremo nulla È vero, stavamo giocando Ehi, che succede qua? Mi allontano un attimo e qua diventa un casino Ci sono going sovunque Ci dispiace E so anche che è stata tutta colpa del mio fratellino Ehi, ma non è giusto Ma è vero, quindi vai a pulire il casino che hai fatto E non tornare finché non hai finito Ma io che scatole Però almeno Ehi, mi dammi la scopa Ed ora che diventiate tutti i bambini Vi piacerà, vedrete Nessuno escluso Divertitevi di festa Ma che diamine Ma che diamine Divertitevi ragazzi Che diamine ti prende In effetti sembra molto strano Avete notato? Mi era sembrato di avergli visto un robo in mano Forse c'era dentro una spesa di virus Ecco perché è così Oppure no L'ho notato pure io Dovremmo toglierglielo Congolo, io faremo squadra Ok, double Faccia Kingler insieme E poi mi va con Radata Ma, facciamolo Ok, pronti? Ah, ma io invece Ah, tu puoi... Puoi... Controllare il cibo Sì, è il compito più importante Ovviamente Eh? Davvero? Che giochetto Ehi, ma che fai? Sei cattivo Va bene Posso farlo Bene Andiamo Buona fortuna ragazzi Dove potrebbe essere? Non lo so Non lo so Aiutami Aiutami Ehi, non riesce a girare Ehi Mi mangerò Che pipone È solo Io Ho un regnetto Non ti farà del male Forza, andiamo Che cos'è? Forse è Kane Proviamo a seguire le bolle Eccolo La vita è meravigliosa Ok, ecco il piano Tu vai da un lato E io vado dall'altro Ce l'ha bisogno di fare Ce l'ha bisogno di fare Ce l'ha bisogno di fare La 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 Ci sono godi Oh no È il ragno Ragno? Dove? Oh no Ci sono godi Ehi, ehi Che bimbo maleducato sono il migliore ed ora toccate a Pino ci sono così tante stanze forse è qui bisognerebbe provare beh vediamo cosa c'è qui porta sbagliato bella canzone ok non è qui qui invece no direi di no che paura andiamo via mamma mia qui dietro invece stai fermo non ho visto nulla sei qui dentro no aspetta un momento ma quello era ma certo ti ho trovato nessuno ti ha dato il permesso di interrompermi ok trovate ed ora me ne vado ciao cosa volevate fare è la nostra chance forza chiostalo non mi prenderete non mi prenderete ma dov'è? eh? è buono che stai facendo? dovevi controllare il cibo me ne ho detto cane per allontanarmi dici sul serio? sì ne volete ne volete un po'? certo che no ehi il mio leccaletta ehi che succede? news da cane l'avete trovato? è scappato anche da noi beh io ho un indizio ah sì? beh mentre controllavo il cibo è a barso cane che mi ha dato il leccaletta per andarmene e io ho accettato a me è sembrato un affare e quindi alla fine l'ho preso sembrava abbastanza contento e ha iniziato a mangiarsi tutto quanto una roba assurda comunque non si è accorto che perdeva pezzi di cibo in giro e boh direi che questo è tutto mi è venuta un'idea sebbiamo le briciole sì brava allora andiamo ragazzi è vero è pieno di briciole guardate è proprio lassù sì ma come ci arriviamo? è troppo alto potete lanciare pezzi di me lassù e fare una scala mi offro volontario per lo smembramento ti farà male aio non serve essere così violenti e poi il divertimento dov'è? aio ce l'ho fatta bravissima ora ora vado eh no useremo anche Genkal prima di salire la mia maschera sono salita ad aiutarti Zobol ok sono pronta olè bravissima forza ok spero che non ci abbia sentiti eh fortunatamente no non ci abbia sentiti ma non ci può andare qualcun altro uffa e va bene io vado eh speriamo che non mi senta mamma che paura ce la posso fare ce la posso fare mamma mia non ci sono quasi ti ho prefregati pensavate davvero di essere più furbi di me questa è la tua punizione non penso proprio voi rimarrete piccoli per sempre non lo faresti è certo che si invece sono imbattibile oh no siamo stanchi di te senti prestami la testa manca di questo ehi ma che ehi ma che è successo è tornato speriamo ehi ma perché siete tutti piccoli ora vi sistemo oh finalmente normalità cos'è quello beh ma dai quella chiavetta nella tiera ma dai quella fare è pericoloso ed ora ho una sorpresa per tutti voi una festa per ringraziarvi tutti quanti ci trasformeremo in maiali ah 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 ah